Ciao Babbo Natale, io voglio, oltre il raggio, e poi non mi ricordo, il martello di Dora, e il martello di Dora, e lo codo di cabremetta, e la maschera di Dora, e poi la maschera di Dora. E tu chi sei? Ciao Babbo Natale, io sono Giorgio. Ciao Babbo Natale.